Scete, te sono in nuovo. Lugari. Lugari. Scete, te sono in nuovo. Lugari. Lugari. Scete, te sono in nuovo. Lugari. Scete, scete. Te, io do caffè, te. Il cielo sera sei prima di andare a letto. E subito si fanno le 9 del giorno appresso. C'è fa freddo, pure fa freddo. Hai voglia? Si gela. E sono accorto stanotte alla gelata. E ho potuto prendere calimma. Ci mi sentì mai la sciarpa, lo scialletto. I pedalini erano che comprasse tu, ci sono di lana pura, c'è avuto una combinazione. Ricorda che c'è? C'è, ricorda? Concetta? Non c'è? Concetta? Te ne sei andata? Stocca, Lugari, stocca! E parla che maniera, ma poi parla un bacio, dai segni di vita, ecco. Parla che te senta. I pedalini l'hanno che comprasse 12 e se sono di lana pura, c'è avuto una combinazione, ma voilà, e le hanno imbrugliate, la lana pura quando si lava si restringe, ecco, era tutta una mistificazione. E le chiuse lavano e chiuse all'acqua, si allogano, sono diventate 2 barche, ecco. Non c'è un caffè. T'angoppa con un letto, villano, vi. Adesso non c'è, fa freddo pure, fa freddo. Sì, Lugari, fa freddo e basta. Fa freddo e basta. Questo Natale si sta presentando come comandi Dio, non c'è? Con tutti i sentimenti si sta presentando. E lo devo fare. È il mese suo. Mamma lo Carmine, che c'è? Ti sei immortalata. Già, ma ci facevamo la cioccolata. E che bella schifezza di caffè che hai fatto. Non può che lasci com'è tutto caffè. Ma perché vuoi dare colpa al caffè che in questa tazza non c'è mai stato? Ti sei svegliato spiritoso stamattina, sì, Lugari. Beato te, beato te. C'è da piglia collera, tu sei permalosa, sei diventata permalosa. Tu sei una donna di casa e sai fare tante cose come si deve, che sa la pasta e pisella, la pasta e fagioli, la frittata con la cipolla. Sei maestra. Sei la reginetta della frittata con la cipolla. Ma il caffè non è cosa per te. E non do piglia, ma tu a chi va a fliccia? Non mi piglia, ma carità, che mi vuole sentussicare, non mi piglia. Non lo sai fare e non lo vuoi fare, ecco, perché vuoi risparmiare. Cioè, col caffè non si risparmia, è che le cartuscelle che tieni in da cucina, è tutto cosa, compra caffè fresco. Questo, vedi e scarrapura, per carità, si può bere. Cioè, fa freddo pure, fa freddo. Oh, mamma mia, Lugari fa freddo, hai capito che fa freddo? Il freddo
E capì? Fa freddo, fa freddo, fa freddo. Oh! Cioè, ma che deve essere una mazzata in capo? Come sei diventata aspra, Marina? Davanti a te se faceva freddo. Potevo dire pure l'hai già detto, è inutile a fare sta tarantella mezza casa. Se fa freddo che puoi fare? È Natale. Ah, questo Natale ci sta presentando. Come comandi Dio, questo pure l'avete detto. No, questo no. Pure che sei ritto. Perché sei triste? E che può fare? Sai che non c'è? Tra me e te ci siamo di tutte cose. Giammarisce più niente, giammarisce. O presepe addosso. Oh villano, nessuno te lo tocca. Eccolo qua. Quest'anno faccio il più bel presepe di tutti gli altri anni. Pastorello terzo piano l'ho incontrato nella scala, ha detto che lo fa pure lui e dice facciamo la gara. E dice vuoi pagare come? Voglio fare un manipolo per te. Io ho fatto i progetti del presepe, i disegni di come deve venire. Non c'è squagliata la colla. Lucari, io in questo momento mi sono alzata. Se credete che mi devo vestire per andare a fare la spesa, mi vesto. Se no, ci sediamo qua e aspettiamo gli ordini del signor Luca Cupiello che è comandato. Non è squagliato. E io ieri sera cosa ti disse? Domani mattina, appena ti alzi, ecco, prima di fare il caffè squagliato, se no io non posso lavorare. E per domani non è pronto il presepe. Abbiamo capito, abbiamo capito. Andiamo a squagliare la colla. Oggi si mangia colla. Ecco qua, siete serviti e riverito. Noi andiamo a squagliare la colla. Oggi mangiamo colla. E si sarà lunga, non c'è. E si fa adesso gelate e così si piglia le catarra. Il Polo Nord, il Polo Nord. Ma si suscita, son che no. E io no, a ora, se no non guarda, è inutile che fai finta di dormire, ecco, sosata, io lo so che stai sveglia. Niente, è una zozza. Ma si suscita, son che no. Ma vedete se è possibile che un citrullo lungo come lui deve stare a letto fino a questo? Io alla tua età, alle 7:30, balzavo dal letto e accompagnavo mio padre alla porta che andava a lavorare. Gli baciava la mano, perché all'epoca c'era il rispetto per il padre. Se baciava la mano, poi chiudevo la porta e mi papà quell'altra retta di sonno. Sosata. Gelata.
Irlanda. Ah, va bene, Susa. Fa un'anima e coraggio, come ci fatti, Susata. Meglio che andare un cavriezzi, eh? Se no ci facciamo la croce a prima mattina. La supperatta! E che si può fare? La zuppa di latte, il pranzo, la cena, la colazione. Susata, la zuppa di latte te la vai a prendere in cucina perché non tiene servitore. Se non me la portate dentro al letto, non vi soso! No, tutti zozzi, se noi ti facciamo a cucco ospedale. Abbiamo squagliato la colla, il caffietto, tieni. Non ci capito tu per esempio come fai a fare. Sei un po' perso. Non ha che se ne vanno. Ma ne sta almeno buono. Non viene neanche bene! Ah già, come si fosse la prima volta. Io sono il maestro dei presepe. Mi vengono da tutta Napoli per chiedere consiglio, esce lui e non viene neanche bene. A me non mi piace! Questo lo dice perché vuoi fare il giovane moderno che non ti piace il presepe, ma come il presepe che è una cosa che piace a tutti quanti, è una cosa commovente. No, quello proprio non mi piace! Ma che c'è a fare? Non mi piace e basta! Susa, ti hai capito? Susa! La supperatta! Susata, bella mamma. Beh, se la porta la zuppa di latte rindoletta per quando esiste Dio, la venga a basciare tutte e due. Per la galera, l'hai cresciuta per la galera. Il mosse sosa. È iniziato il telegrafo senza... Susata, bella mamma. Lavati tanto bella che mamma ti fa il suppone. Non signore. O suppone se lo vuole se lo va a prendere in cucina, hai capito? Perché non tiene servitore, è una serva tua madre. È una serva tua madre, eh? Tua madre non serve. La scalina si è alzata. Sì, si è alzato che lo scucciando dei tuoi fratelli. Con un raffreddore che ha tenuto. È stato capace di stare a letto una settimana. Si è alzato! Sì, Sapete se esce? sì. Ha detto che vuole fare una passeggiata. Perché dopo la febbre che ha avuto vuole prendere un poco d'aria e poi si ritira. Sapete se si veste? Ma perché esce a noi? No, voglio dire, sapete se si vuole mettere il cappotto? Ma perché un mese di dicembre si esce senza cappotto? Ma perché che è stato? Niente che ha da essere. Gli dicesso che a me che non esce. Può essere che pianica tutto, no? Lucarie è permesso? Grazie, Pasca, grazie. Buongiorno Lucarie. Buongiorno Concetta. Buongiorno. Come ti senti? Un poco meglio, ma sono ancora tanto debole. Pasca, mi hai fatto mettere a paura che facevo Natale a letto. Ecco, fammi sentire il polso. Ecco, il polso. Pasca, non ti piglia polvere, io non lo trovo là. Guardami la lingua, La lingua sì. Sì, è pulita. Adesso devo stare a sentire a tuo fratello. Mangia porto, carne al sangue, vino rosso e ti fai una bella passata a parte mare. Che dopo l'influenza un po' di aria pure ci vuole. Ecco. E poi si fa pure una pulizia in camera tua. È stata chiusa 7 giorni. Ecco. E capito, non c'è una bella pulizia, fai una mano guardaporta. Sì. Difatti voglio uscire un poco. Arrivo fino a Bascio Bancolotto e poi mi ritiro. Donna Concè, non hai potuto trovare scarpe mie? E gli ha trovato a me? No, per carità, non ne pago trovare a voi. È solo che io sono stata a letto con la febbre 7 giorni e ci domandate se l'avete vista. Pasca, ma tu quando ti coricaste, dove le mettevi? E dove l'aveva messo Lucarie? Sotto il letto. E guardate buono che là stanno. Non ci stanno. Non ci stanno, donna Concè. Le scarpe sono sparite.
Domandate a Nannillo. Ma come già a me? Nannillo, non Nannillo. Io non ero proprio il tipo che mi vendevo le scarpe tue. Pasca sta venuto le scarpe. Come non la mia come mi tu in disa? E io mo come faccio? Ma non signore, la faccia È ladro, ma non mi piace un presepio. Poi dillo parla papà, non presepio non lo piace. Poverino. Ogni cosa che succede da sta casa, sta venendo con me. aveva cominciato a prima mattina. Ma tu pelata! Ma te la sindolietta te la. Per la galera, l'hai cresciuto per la galera. Oh mamma mia, donna Concetta, ma io mo come faccio? Come esco? Ma come io sono stata a letto 7 giorni e chi le sa vendere scarpe mie? A scappare per carità, trovati una camera immobiliare. Dopo Natale te ne vai e non ne parliamo più. Ah. Noi non possiamo vivere assieme, ecco, con un ladro simile in casa. Io non posso prendermi responsabilità, ecco. Ma fai una cosa, pigliati le scarpe mie, dopo Natale te ne compro un'altra paio e io te le pago. Sia fatta volontà di Dio, ma perché non lo chiudete? Ma perché non veniate? Ma ditelo sorraglia, questo è un delinquente, ma che state aspettando? Che uno che sti notte vi metta a fuoco in canna? Ma come? Uno so cocco che frega e sono senza le scarpe, perché ti sei venduto le scarpe mie? Io ho ragione, hai capito, sì o no? Ma come tu ti vendi le scarpe mie e pretendi pure di avere ragione? Sì signore, confesso, mi sono venduto le scarpe. E perché sentiamo? Perché mi credevo che il zio Pasqualino non si alzava più da letto. Ma nonna mia, allora io te ne va a morire! Era un bacino! No, io sono sfortunato, ecco, questa è la verità, io sono sfortunato. Quello è il medico quando lo venne a visitare, parlò chiaro, no? Parlo chiaro? E con chi? Qua mi si nasconde qualcosa! Pasca, no, Laurienzo, chi la non preghio? Non Laurienzo. Il medico disse che c'era pericolo, ma nessuno sapeva niente. E che aveva fatto? Uè, io che c'ho venuto proprio a capo. Oh madonna mia! Non che tu hai sentito! Chi lo sa voluto pure un cappotto mio? Oh, cappotto di Pasca! Un cappotto con l'ornucella! Oh, cappotto non c'è! Un cappotto con quelle pellicce! Oh, cappotto con le pellicce, la pellicella, Pasca! Un cappotto che ha fatto la scozzese! Oh, cappotto tu! E un cappotto con la martingana! Pasca, tu non lo dire! Ecco qua! E non usciamo! Pasca, trovati una camera immobiliare e bava attenta! Sì signore, ma trovo, volevo fastidio. Chi le si venne a roba mia prima che muore, ma dico io, aspetta che muore e poi te la vendi. Ma che dice Pasca? Ma chi è lui che dispone? Chi è un padrone? Oh, io sono tuo fratello. La roba tua spetta a me. Chi? Ma chi se la da vendere sta roba mia? Misericordia, ma io sto in mezzo ai cannibali. E tu sei mio fratello, tu sei Caino sei. Ma io non tengo niente, non vi illudete, non tengo niente. Che poi a sentire la gente, Don Pasqualino, beato a voi, state in casa coi parenti. Vi vogliono bene, vi accudiscono, se avessero a sapere che lo capassi in sta casa la mattina a sera e quanta pizza che mi tengono in coppa panza. Sei contenta? Ecco, io odio contrastarmi con mio fratello perché si esce sempre all'impossibile. Pasca, tu sei l'eterna scontenta. Io sono scontento. Sì, lo diceva pure la buonanima di nostro padre. Se la gente dice che hai avuto una fortuna a vivere con i parenti, mi pare che hanno ragione. Pasca, parliamo già. E parliamo già. Tu paga 5 lire o caffè, pranzo, cena,
colazione, mia moglie lava, stira, ti fa da guida, ecco. Ma dico ragazza ha scherzato, diciamo. Ha scherzato, ha scherzato, ha scherzato. Ma come faccio? La già mi volete armare la mano? Abbiate pazienza, se il giovane sia permettuto di manomettere il guardaroba di vostra eccellenza. Ma non signore, sono io che vi chiedo perdono se ho avuto l'ardire di chiedere dove erano le mie scarpe. Ma io vi chiedo scusa. Non signore, sono io che vi chiedo perdono. Ma io mattinuccia i vostri E piedi. io mi metto la faccia per terra. State buono, ambascali. Ma va buono, Lucariè. Ma voi non si fa mai niente, trovate la camera mobiliata. Ma trovo, sì signora. Ed anche i parenti, che Dio ti scansi e ti liberi dai parenti. Tengo i parenti, i che belli parenti che tengo. Tengo i parenti, i che belli parenti che tengo. Guardate quanto è pesante. E mi pare che avrà ragione, no? Susa, ti hai capito? Susata! Susata! Lucariè! E tu ci fai piano un colpo d'aria! Non c'è per chi ci vuole i colpi di revolvere! Susata, vieni in da cucina che mamma ti fa sottoppone. Tu sei la nemica della casa, sei la mia nemica, la nemica dei figli, e questa sei. Io devo un cappotti e scarprosi e che la ci può suppone. Puoi fare. Tu sei un bravo giovane, io lo so, ma hai un carattere selvaggio che io stesso delle volte non so come devo fare. I sentimenti sono buoni, ma il giudizio, ma come devi un cappotti e Pasquale come 16? Ma dove siamo arrivati? Non sei più un bambino, sei un giovanotto. A scuola non hai voluto fare niente. Terza elementare, non voglio studiare, voglio fare il mestiere. Beh, ma fai il mestiere. Ma devo uscire presto la mattina, devo girare, domandare, entra nei negozi, e ci sono le cartelle, cercasi commessa, ecco, si inizia, si va avanti, poi piano, ecco, si può diventare pure proprietaria di negozi, si fa carriera. Io non sono eterno e i soldi in casa ci vogliono. Ma dopo Natale viene il sarto, porta la mostra, la stoffa, ti fai un bel vestito di stoffa pesante. Perché quella che tiene addosso ormai è partita, e pure 2 camicie, un vestito e 2 camicie. Ma sì, qua ci vengono tutti i montagnini, tutto con la neve sopra, qua ci viene la lavandaia, il cacciatore, l'osteria e qui la capanna dove nasce il bambino Gesù. Ti piace? La verità ti piace? No. E vabbè, hai ragione perché non è finita ancora, è solo abbozzata, non è completata, non si può dare un giudizio. Ti compro pure 2 cravatte belle fresche che ti mette sotto un vestito nuovo e per Natale ti regalo 5 lire, così fai bella figura con gli amici. Da qua scende la cascata, sotto ci facciamo il laghetto, i pavarelli, i pescatori che pescano e dalla montagna scende la cascata di acqua vera. Sì, l'acqua vera. L'acqua vera, perché io dietro ci metto l'enteroclisma, apro la chiavetta e scende l'acqua vera. Ti piace? No. Ma come? Ma il presepe che è una cosa religiosa! Ma come? Una cosa religiosa con l'enteroclisma dietro. Ma come fai a dire che non ti piace se quella non è finita? Avanti! No, quell'anno quando è finito non mi piace. Ma che c'è fa? Non mi piace e basta. E allora te ne vai,
casa. Me ne vado, me ne Se vado. trovo un lavoro qualunque e campa con i soldi tuoi. Ma cosa sei pazza? Che non mi piace, ma ti piaceva forte. Ma te ne vai da casa mia. Ma per serio non mi piace. Ma te ne vai perché in questa casa si fanno i presepi. Sì signore, me ne vado, me ne vado. Sì signore. Ah, ma mi mangio prima la zuppa e lascio e poi me ne vado io. Lucaria, che vuoi mangiare? Questa è un'altra tortura mattutina. Tu cari, che vuoi mangiare? Non c'è che tu dica a fare. Io ti dico una cosa e tu ne fai nada. E vuoi mangiare? Guarda, è vigilia, poi vengono queste feste, dobbiamo mangiare pesante. Meglio che ci manteniamo leggere. Non c'è, sai che vuoi fare? Fanno un po' di brodo vegetale, tu lo fai bene e ci butti 300 grammi di tubette. A me i tubetti non mi piacciono. Tu te ne devi andare. Abbiamo deciso che te ne devi andare. Sono tubette che non ti riguardano. È senza frutta. 5 lire, tieniteli tu. Ti fanno servire qualche pastore. Metti a cassutti. Domani è quel santo giorno. Non faccio su lì che le caccio boh. Ecco fatto! L'ultima colazione nella casa paterna. Mamma, questo padre snaturato ha avuto il coraggio di cacciarmi via dal focolare domestico nei giorni del Santo Natale. Ma so io che devo fare? Mi trovo un lavoro, mi trovo un lavoro e qua non ci metto più piede. Che è stato, Lo nonnillo? so io che sta, la tua creatura non la troverai più. Fai conto che la tua creatura è sparita, la tua creatura non esiste più. Sappiate la ciclina che è una croce. È una croce. Nonnillo! Nonnillo! Tommasina, Nannilla, Tommasina. Devi chiedere la ciclina? Io te la benedico. Basta che non torni più in questa casa. Questa è l'ultima. E non ne parliamo più. Ma che è stato? Che è successo? Ah, andauri, chi lavori e pranzo viene nata voi. Lei che non ci ritiri più. Ah, deve lavorare. Ma perché ti sei appiccicato? Deve trovare una sua strada. Non ci capite, ma che è stato? Oh, Cuccia, in casa mia non lo voglio più. Insomma, si può sapere che è stato! Cuccia, mi stiamo facendo il cazzo presepe. Ma che è stato? Ma insomma, io non posso distrarmi. Devo fare il presepe. Ah. Lucarie! E stai facendo la completa a Pietro e buttaci un coppero ai pasturi come vanno, mamma mia! Mi volete lasciare tranquilla? Com'è bella la solitudine. Nino, ma tu sei qua? Buongiorno papà. Uè Ninu, e tu che fai a quest'ora mamma? Nino, che sta? Ti sei appiccicato nata voto con tuo marito. Ma io non mi faccio capace, ma quello è un uomo che ti adora. Non ti fa mancare niente, ti fa fare la gran signora. Ti ha messo l'appartamento, ti ha messo. Ma insomma, tu vuoi capire che Nicolino deve stare tranquillo. Tiene centinaia di operai sulle sue spalle.
Devo lavorare. Ah, ma perché ti sei contrastata? Ui, a papà, perché ti sei appiccinata? Questo è un altro capolavoro tuo, il più riuscito. E faccio tutti sti capolavori, e tu non ti lo capolavoro, tu. Che faccio? Mamma, che Ma insomma io non ho già saputo niente. Che vuoi sapere? Fu presepio. Sei la mia nemica, la nemica della casa. Ha già po' presepio, ha già va. E io faccio presepio, Bravo. Ma se succedono i guai, da me non ci venite. Se succedono i guai faccio presepio. Vado a squagliare quello che si è fatta fredda e ve la piangete voi e le vostre anime dannate. Gesù, io non mi faccio capire. Niente, tra madre e figlia è un altro linguaggio. Che brutta gente, pensate come nemica del proprio sangue, nemica del proprio sangue. E così, ha giuvuto le spalle e me ne sono chiusa. E tu sei pazzo. Chi mi muove qua? Io non ce la faccio più. Quell'uomo mi tormenta con la gelosia. Ti tormenta. Tu dovresti camminare un po' più dritta, mamma. Tu sei matto, pazza via. E perché? Che facci? Che fai? Ma non mi facete ridere. Quella è la verità, che io faccio solamente chiacchiere. Questo sì, sono una stupida. Ma io già l'ho fatto. E li faccio. Ecco qua. Per il signor Nicola Percuco, urgente. Oh mamma mia. E che resta a lettera? Il nostro matrimonio fu un errore. Perdonami, sono innamorata di Vittorio Elia e scappo con lui questa sera. Addio Ninuccia. Faccia tosta. E tu vuoi fare morire quello povero? Mamma sta lei. No mamma, non va a facere. Mamma sta lei. No mamma. Lei. Sta lei. Sta lettera. Madonna mia. E bene tu, si dice un'altra volta che li chiedete, sto a chiamare il video a mamma, che te è marito, hai capito che te è marito? Quando non lo voleva ci pensava prima, io non lo volevo, voi lo volete separare. E voi fate, non c'è più di me, e io me ne scappo. E ti monto una cosa a fare, e fatelo, che aspettate, uccidetemi. Ma perché sono stata così disgraziata, ma che? Disgraziata? Tu hai avuto che la sorta, mamma. Però ricordatevi che io non sono più scemo come una volta e che non potete più fare di me quello che volete. Il nervo sono nervo, mamma. Io non li controllo più. Come sto per nervo mo? Io! Ciao! Scazzo tutto mo! Scazzo che sei tu contento mo? E contento mamma? Cioè, ma che state che è? Niente Luca, niente. Come niente, come fare casa mia? Oh, presidente! Chi ha scassato, oh, presidente? È stato tua figlia, il figliatello con tua figlia. Ma lascia pigliare per mia figlia! Ma lascia pigliare per donna Concetta! Ma lascia pigliare! Io te l'ho detto, tu sei la nemica della casa, la nemica mia! Questa è l'educazione che hai dato ai figli e questi sono i frutti che raccogliamo! Ma io me ne va che hai in questa casa, me lascia sola, me ne va, mi sono stancato!
Lo sai che faccio? Mi metto un cappottino, me ne sai in coppa alla montagna, vado a fare il romito! Uè, Lucarie, siete buoni. Siete buoni che ti sto per dire. Perché io non già faccio più. Con te, con tuoi figli, tuo fratello. A dire che alla finestra. Ma esce in mezzo alla finestra! Bravo. Guardate un po'. Perché a quali ore? Il là. È diventato un papà! Perché non ce la faccio più, Lucarie! Non ce la faccio più! Aiutate! È morta mia moglie! Sei vicino, mamma! È morta mia moglie! Ma no, mamma, grazie! Aspetta! È morta mia moglie! Ascoli! Concetta a Lucariello dai segni di vita! Lucarie! Però papà! Lucarie, ma che è stata? Sta morendo mia moglie! Oh, ma tu che dici? Vai in da cucina, mi chiami, aspetta con l'aceta. Non ti allarmare, non ti preoccupare, ci penso io. Concetta, parla, fai un discorso a Lucarello dove parla, ma no papà, grazie, Concetta, Ecco qua, ha saputo della città. Pascali, accende tutte le candele alla Vergine, per Concetta tutte le candele. Apri gli occhi. Aperti gli occhi. Pascali è acceso, studa. Hai visto? Bisogna salvaggia. Ma Pascale, ho detto studiare cannella, Concetta sta meglio. Mamma, come vi sentite? Aiutatemi! Oh, la cuccia, ma che è stato? Niente. Niente, che non ci può sapere niente. Lucarie, Resta. il tuo figlio si è rubato pure il fratello. Io da 5 mila, da ciappa. Ecco, noi... Ma dobbiamo vedere che si può fare con questo ragazzo. Io, Pascale, che può fare? Te l'ho detto, trovati una camera immobiliata e bavattenna. Sì signore, ma la trovo. Ma fa prima il Natale e poi te ne vai. Ecco. Me ne vado. Non c'è mannaggia, tu non mi devi far pigliare sti paura. E i figli lasci stare, i figli trovano la via loro, noi siamo rimasti solo io e tu. Ci dobbiamo voler bene, dobbiamo pensare a noi. Non c'è, se tu muori pure io. E poi viete da fuoco, di semi è nata volta. Papà, e voi pensate per sé? Ma che c'è fa? A porta, state vicino a mamma, ma vado a aprire la porta. Grazie. Mamma, mamma, muovere morta bene. Ma vai a scrivere che la lettera, papà. Tu lo sai, tuo marito è nuovo positivo. Sì, che invece la donna è una cosa del genere, papà. Che le taccini. E capite che taccini. Giuro, ma che ci fai pace con tuo marito e capricci tutto qua. Giuro, una mano che la lettera, mamma. Giuro a me. Buongiorno, mamma, buongiorno. Grazie, mamma, grazie. Grazie, Nicolì, grazie. Buongiorno papà. Ecco la Giarina. E da Giarina stavo morendo mia moglie. Voi che state dicendo? Ci avevamo visto perso per mano. Mamma che è stato? Niente, la pressione bassa, il giramento di capo. Quella mangia come un uccellino. Ecco, pure di dispiacere, è arrivata Ninuccia tutta turbata. Ecco.
Io ho capito che vi eravate contrastate, ma non ho potuto sapere la ragione. Ecco. Perché vi siete contrastate? No, niente. Niente. Permettete, Regoli, quella mia moglie mi mantiene sempre all'oscuro di tutto, ma non lo fa per cattiveria, povera donna, ecco. Lo fa che non mi fa via collera, ecco. Ma tra uomini possiamo parlare, perché vi siete contrastati. No, niente. Niente. Ma insomma noi dobbiamo fare l'opera. Ci dobbiamo comportare come se fossimo due ragazzini. Io sono con l'amma seria. Ubica. Le regole che tu devi avere pazienza. Io con i figli sono stata disgraziata. Ecco. È stato un malinteso, bascite bascio. Mamma, Ah, sì. Siamo tornati. È finita la superbia. faccio prima Natale e poi me ne vado. E io sapevo. Dico lì, che lo mascolo è peggio della femmina. La femmina sono stato io che sto qua, ha studiata. E là è alfabetica. Ma questa no, questa quando apre la bocca parla. Legge, libro, a milioni di libri, è romanzo, è romanziere questa qua. E poi arrivaste tu, la promessa di matrimonio, il colpo di grazia. Addirittura, papà. È che se la sposano delinquenti. No, io voglio darvi che non è che voglio bene, non è questo. È che noi, tu dicesti, ho comprato già l'appartamento per il matrimonio e noi volevamo vivere insieme, fare una casa, una famiglia, ecco. Ma voi sapevate che non era possibile, perché sapete le relazioni con gli altri commercianti, gli affari, i ricevimenti. Hai ragione, Nicoli, questa è la tua vita, il tuo lavoro, il commerciante per un padre che si vede togliere la figlia femmina dalla casa, è vero, perché si sposa. Ah, che ne sai tu, che ne sai? Te potevo sposare chi non l'hai, te faceva una statua rora, te faceva. Già, i mamma sposava E io dico sei femmina. non può sposare. Ma io mi sposavo a te. Stiamo fresco tutte e due. Io dove mi collera? Io dico se tu eri femmina, sei femmina tu? No. Ah, se tu eri femmina, io come padre che tiene la potestà e che comanda, ti dicevo sposati a Nicolino e tu te lo dovevi sposare. Niente affatto. Io come figlio mi avrebbe risposto non mi piace. Poi quello mi devo contraddire nelle cose impossibili. È carattere. Ma bella Nicolì, fa pace con Ninuccia. Papà, io per me sono pronto. Che lei che non si può pigliare in nessuna maniera. Ninuccia, fa pace con Nicolina. Nicolino va per la fuoco! Scusate, papà, abbiate pazienza. Costumata maleducata. Costumata maleducata. Io pure l'avevo vista, ecco. E aspettavo il momento giusto per dirgliela. Non si dice Nicolino va per la porta. Come si dice? Si chiama in disparte e si dice senta lei, tiene la pettola da fuori. Senta lei, tiene la pettola da... Scusate tanto, mamma, abbiate pazienza. Scusate voi. Nicoli, non facciamo ridere la gente. Domani è quel santo giorno e dobbiamo stare tutti uniti. In grazia di Dio. Me ne venite tutti quanti qua. Concetta ha preparato un pranzo che non manca di nulla. Io ho ordinato 4 aragoste e ve le faccio arrivare questa sera. E volevo fare poche spese per stamattina, ma scendo un momento. No, tu ti sei sentito male, ma scendi con No, niente affatto, papà, lasciate stare, ci penso io, vi mando tutto per un giovane mio. Oh, grazie, Nicoli, tu sei sempre tanto generosa. Però non esagerare, ecco, noi
ci vogliamo mantenere leggeri, un po' di brodo vegetale, Ninuccia sa le verdure che ci vogliono e 300 grammi, ma ci sta pure un guaglione 500 grammi di tubetta. Ah, capita fa con questo brodo vegetale, ma vi mando una bella gallina. Certo, il brodo di gallina è più sostanzioso. Ma noi ci vogliamo mantenere leggeri, Nicolì. Brodo vegetale e 500 grammi di tubetta. Ah, papà, voi mi dovete sostenere. Sentite a me, ma vi mando una bella gallina. Ma la gallina, ma io mi faccio un brodo vegetale, ecco. Luca l'accompagno. Sempre buono, Nino. Arrivederci papà. Dammi un centrino, via. Nicolì, tu devi avere pazienza. Io non so perché vi siete contrastati, ma sicuramente la ragione è dalla parte tua. Che l'hai spanduta, dispettosa, l'ultima parola deve essere la sua. È rispustera che è là, ma è la luce dei miei occhi. E io devo sapere che quando non ci sono più, è vero che sono morto, c'è una persona che la vuole bene e che gli fa da guida. Sino io moro rannata. Ma lo dite a me, papà, io la voglio tanto bene. Grazie, Nicoli, grazie. No, papà, io so io che ci facciamo. No, tu io devo No, voi baciare siete un una figliolo. ragazza, Nicoli, Per carità, grazie, ma Nicoli, cosa- se la caro cazzone. Abbiate pazienza, scusate. Hai sfasciato mezza casa, hai Che sfasciato. volete fare? E vuol dire che mi fate la nota della spesa e mi facete sapere quanto è? Oh, si può, è tutta roba vecchia, non da orienza. Nicoli, state buono. E state buono, papà. State buono, Buona Nicoli. giornata. Buona giornata. Che peccato, che peccato. Che... Nicola per cuoco. Nicolì, Nicolino, vieni a capire, vieni a capire. Dite, papà. Questo deve essere tuo, sarà accaduto a te, c'è scritto Nicola per cuoco. Ah, grazie. A domani sera. Facciamo una bella vigilia in grazia di Dio. E mo mettete a fuoco, presepe un'altra volta.